La vittoria contro Sassuolo, insomma, forse non se l'aspettava nemmeno lei, una vittoria così schiacciante, diciamolo. Sì, dovevi dire è contento, ma è lo stesso. No, io le scalette te le scrivo così per consumare del toner. No, sai. vabbè, insomma, si può un po'... Siccome ho del toner lì, ho del toner scaduto da buttare via, no, ma è poco, non è lì del toner. Sì. Sì, comunque guarda, sono contento, che contento. veramente. Comunque Allora, è stata una partita veramente sì. stradominata, adesso a parte gli scherzi, Sì. nel primo tempo l'avete visto tutti, cioè potevamo segnare anche più di 4 gol, insomma, veramente. certo. Penso che sia stato il più bel primo tempo che abbiamo mai giocato dopo la sconfitta contro la Salernitana. Beh, ne avete fatta una, Presidente, cioè non è che adesso... Però è stato il miglior primo tempo. Eravamo un po' come i miei nonni quando hanno finito di pagare il mutuo, padroni del campo. Volevo dire anche perché contro il Sassuolo è sempre stata un po', lo ricordiamo, la bestia nera del Verona, giusto Presidente? Esatto. Abbiamo sempre perso partite all'ultimo minuto, ci siamo sempre arrivati così a taccone, no? Ma poi per una cosa o per l'altra tornavamo a casa a mani vuote. Ma ieri, guarda, non c'è stata storia, cioè è come se tu, dopo che ci hai provato 1, 2, 3 volte, un tot di volte con una bella patacca, no? Sì, eccola. Ma sai una di quelle patacche che c'ha le palanche, capito? Cioè, Sì. che il suo padre Sì. c'ha un'aziendina mica da scherzi, capito? Ah. Sono di quelle patacche difficili da arrivarci, no? Per te che sei un pituchino, hai capito Sì. come, no? E infatti tutte le volte che ci hai provato ci sei arrivato tanto così. Lei ti ha sempre fatto annusare il profumo delle gocce di Chanel. Pensavo- Ecco, sì, Ma sì, sul sì. più bello, tac, ti arrivava sempre il 2 di picche. Ma poi tu puntualmente ogni sabato sera Sì. tornavi sempre al Che Patacca in Carta Disco Club, che è una famosa discoteca, insomma. E sistematicamente insomma, ci provavi, no? Sì. E quella sera sei particolarmente in forma, no? Magari hai buttato giù quei 3-4 chiletti del panettone e magari sei andato anche a tagliarti i capelli da Michaela, a conciature uomo, donna e babaina. Insomma, sei proprio tirato a malta fina, vestito da gara e ti senti carico come l'ascia di bastoni, no? Hai capito? Sì. Allora Sì, arrivi, capito entri la nel locale, metafora. spavaldo come John sconvolge, no? John Travolta. Entri, esibisci il tuo super green pass rinforzato con l'uovo maltina che da forte, no? Hai capito? Entri, scannerizzi con l'iride tutto il locale Sì. e poi finché non individui l'obiettivo là, tac, a Eccola. ore 12, eccola là. E quindi ti dirigi dritto, ma dritto, mi è caduto il foglio, cazzo. Come è caduto il foglio Sì, dove c'avevo i conti dei... Sì. Ah, sì, Sai che sì, insomma, sì. insomma, arrivi, dividi l'obiettivo, ti dirigi verso di lei, esordisci con quelle frasi, c'hai tipo d'effetto per stordirla, no? no. Tipo, Sì. pensavo che fossero le luci stroboscopiche del locale e invece era il tuo sorriso che mi abbaliava. Capito? Dici, senti mo, mix perfetto di cromosomi, posso mica offrirti un cinzano? Come Sì. può dirti di no una cosa così? E poi ancora, stamattina il mio oroscopo diceva che avrei incontrato un fiore stupendo e siccome qua ho visto solo dei pissacani, ecco che finalmente mi scorge una begonia. Posso offrirti un zabov? E poi ci do la stoccata finale. Ma lo sai che hai Quale? gli occhi dello stesso colore della mia Palio Weekend elettrica? E lì, tac, stordita, e ci scappano subito, tac, tac, 2 limoni, insomma, la Ehi spendi là. subito di brutto. Lei non può resistere al tuo savuto ferro, ormai l'hai proprio, Savoir-faire. ma sì, l'hai proprio sbalinata, tentazione, ormai l'hai stordita e tac, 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 tac. 4 limoni e via a casa del tuo piede per terra, capito? E come diceva sempre il mio nonno che a 94 anni ci piaceva ancora la patacca, Sì. a sta mia fermarti a 3, a ste Paul Fargen Quater. Ah, ok. E viva il gol di Ponta! In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona, Vado Sicuro, Mototaxi, I Fattorini di Verona, Airforte, La Fal.0 Serramenti.